stai impiattando l'acqua a rome? una voglia l'acqua a rome, io volevo pensare le lenticchie e mai ti va a lavare le mani? allora picciotto, se cattolo è buono che il suo testimone è 15 euro! questo sapone a me non mi piace, è che il rumo è cateno, la persona va a cattare la mia, a costa ne facciamo pure la vibe, va a cattale! allora rosucciao, ti raccomando se non sarebbe la nudi, se non cattare la mia, se non sono il campanello, se non sarebbe, può essere il testimone di Geva, può essere dinforciato, l'Ener, non è che poi non ha fatto il contratto! va bene, lo capivo, tanta di essere l'annato non interessa! muaaaств! che bambino! ah ha ha no lo cattolo, non cattolo, amiciare, amiciare! che mi venne saputo questa poeta poi è nascita la pescicceria! eh rosuccia, cattolo se potessi il mele che ti puoi fare un pezzo in occhio! ah,. t'ora che sono belle e rosse, te! ah, ecco quella mela facisse, ah, rinvilo, rinvilo! che melo è deliziosa! ah! Ah, chi mele deliziosa facessi? Ti, il sammela rigge su, ti sei oronata, il secchio! Grazie, che bella russa il sammela! Non è? Dai, salmela! Dai, salmela! E poi mi riesci! Per te sta murenne, Mannerite che sta murenne, Io ti voglio bene, Dammi la voce, Bella così non può morire! Quella che mi sveglio? Giovanotto! Ti voglio bene, non mi portavo a casa, maritami! Mi ti sta portando a uscire per dalla mera, ancora manco ti sei zitta! Botta la sola mia quando ti svegliavo, dove allo stare da me, insieme a netta, a scecarecci mutande! C'è vero che hai un caissello? Quante caisselle hai? Ma quale caisselle è caisselle? Ti pare che il signorino d'angelo!